Ciao ragazzi, sono Fabio, pastellista italiano e in questo tutorial vedremo come dipingere delle rocce coi pastelli secchi. Sto lavorando da mesi a un mio dipinto dove ci sono nello sfondo tante rocce, tra l'altro illuminate in modi diversi, con luci più fredde e luci più calde. Approfitto di una piccola sezione di queste rocce per farvi vedere come lavoro normalmente, quali materiali uso e qual è il procedimento per arrivare a una resa realistica delle rocce. Le rocce sono di tantissimi tipi in natura e sarebbe interessantissimo studiare ogni tipo di texture di ogni roccia. Per arrivare a un risultato realistico e credibile, i dettagli sono tanti e a volte sono molto piccoli. In questo caso utilizzo una base di gessetto scura. Prendete un gessetto scuro e stendetelo sulla parte della roccia che dovete lavorare. Io qui sto utilizzando un gessetto nero della Rembrandt che è perfetto per essere lavorato sopra con altri colori. Una volta messo il gessetto, stendiamolo un po' con le dita per uniformare un po' meglio la parte. Ok, allora qua inizio a utilizzare dei pastel pencil, in questo caso un carne scura 748 della Caran d'Ache. Ma perché sto utilizzando dei pastel pencil su una base nera? Metto una base nera perché è quello che va a dare un po' di sostanza alla roccia. Se io usassi questi pastel pencil direttamente sulla carta grigia pastel matte non otterrei lo stesso effetto. Mi serve che il tutto risulti un po' materico, un po' consistente. Ecco perché utilizzo i colori sopra una base scura. E come dico sempre, vanno utilizzati dei colori più scuri e a mano sempre più chiari sopra. Qui inizio a utilizzare anche dei colori un po' più caldi perché questa parte della roccia è illuminata dalla luce di un fuoco. I pastel pencil mi aiutano proprio a disegnare sopra le macchie, le parti, le scalfiture e un po' la texture. Con i pastel pencil lavoro la parte iniziando a fare emergere queste striature, queste scalfiture della roccia, quindi come vedete inizia ad affiorare un po' la forma e la texture della roccia. Se mi serve utilizzo anche qualche gessetto per essere un po' più incisivo col colore che voglio mostrare. Vorrei ricordare che io ho la mia reference fotografica della roccia. Sono alcune foto che ho scattato io stesso alle rocce che mi interessava dipingere. Questo lo dico perché sto scegliendo i colori in base alla reference fotografica. Allora, come avrete notato, man mano che procedo utilizzo colori sempre più chiari. Con questo pastel pencil della Caran d'Ache, che è un 047, vedete come comincio a illuminare alcuni bordi delle rocce in modo da renderli più sporgenti e quindi più tridimensionali. Qui come vedete man mano che procedo il lavoro viene fatto da tanti colori diversi, utilizzo anche molti carbotelle, utilizzo dei colori senape, dei grigi, dei toni più caldi, delle ocre rosse. Questo perché sono tutti colori che i miei occhi rilevano nella reference fotografica. Come vedete adesso sto usando i pastel pencil più di punta per cercare di far emergere ancora più dettaglio nella mia roccia. Quindi sono partito da una base scura, ho iniziato a dare un'impressione della texture della roccia mettendo dei colori leggermente più chiari del nero, dei toni più caldi, dei toni più accesi e adesso sto proprio disegnando i dettagli cercando di illuminarli sempre di più man mano che vado avanti e quindi fornire sempre più informazioni su queste rocce. Ecco, qui utilizzo un gessetto, c'è molta più luce che si riflette sulla roccia, il mio unico strumento per avere una vibrazione, un'intensità del colore alte è il gessetto. Potrei usare i pastel pencil e fare pressione, ma non sarebbe la stessa cosa. Guardate che tipo di colore rilascia il gessetto.
Anche qui, con la punta di un carbotello, in questo caso, continuo a delineare le forme dei vari pezzi di roccia. Qui utilizzo un colore che mi piace molto della Caran d'Ache, che è un 083, un grigio viola, e siccome è molto luminoso lo utilizzo per illuminare ancora di più queste scalfiture della roccia. Voglio illuminare gli angoli, le scalfiture, gli spuntoni, tutto ciò che sporge in modo che sembri più tridimensionale. Come vedete i colori sono sempre più chiari man mano che vado avanti. Ok, zoomiamo un po' così posso farvi vedere come lavoro nel dettaglio su una piccola parte di roccia. Qui sto utilizzando, si vede poco, ma un piccolo pezzo di gessetto nero, a volte io tengo delle scaglie molto piccole, per andare a sottolineare e intensificare le fessure in ombra nella roccia. Anche qui il pastel pencil nero più potente che ho, che è quello della Caran d'Ache 009, non sarebbe sufficiente, invece un gessetto che è estremamente intenso mi permette di esaltare tutte le ombre e le fessure in modo che si crei più contrasto con le parti illuminate e che quindi la roccia diventi estremamente tridimensionale e credibile. Questi sono lavori di dettaglio, quindi è richiesta molta attenzione e molta precisione. Ok, torniamo a lavorare con i pastel pencil, in questo caso un grigio della Carbotello, per illuminare come al solito e pian piano tracciare tutte queste particolarità della roccia. Di nuovo un gessetto nero per rendere più scura l'ombra e quindi creare più contrasto con le luci e rendere tutto più volumetrico.
Ok, di nuovo uno zoom per mostrarvi come vado ad aggiungere dettagli alla roccia. Qui mi interessa mostrarvi che sto usando dei colori caldi e molto luminosi, dei pastel pencil gialli e arancioni. Dovete sapere che questi pastel pencil utilizzati su delle basi scure, in questo caso mi fanno ottenere dei colori piuttosto neutri, come vedete, quindi non aspettatevi di usare un giallo e vedere un giallo luminoso vibrante sulla roccia. Il mio scopo è proprio quello di ottenere una luce piuttosto calda, senza dimenticare che però il colore naturale della roccia non è caldo, ma è piuttosto freddo. Ok, procediamo di nuovo con la stesura di gessetti perché continuo con la roccia, quindi preparo di nuovo la mia base scura. Qui oltre al gessetto nero utilizzo degli altri gessetti, come vedete un rosso scuro, un bruno, perché mi sto avvicinando alla parte della roccia che è più illuminata in assoluto, quindi anche la base conviene che sia già un po' più luminosa. Come all'inizio ricomincio con i pastel pencil il lavoro sopra la base. Di nuovo con altri gessetti per ottenere più forza nella luce.
Ok, qui l'illuminazione diventa sempre più forte, quindi come vedete sto utilizzando colori più luminosi, più caldi. Come al solito mi servo anche dei gessetti dove voglio più potenza.
Ok, un ultimo zoom per mostrarvi come esaltare ancora di più le scalfiture e le scanalature della roccia, illuminandole e rendendole ancora più dettagliate. A questo punto vado avanti nel delineare la roccia muovendomi verso destra e quindi continuando il lavoro in questo modo. E con questi ritocchi abbiamo finito. Ovviamente per me la roccia continuerà. Vediamo come abbiamo iniziato e come è diventata la roccia. Vi è servito questo tutorial? Se sì, seguite tutti gli altri miei video su questo canale YouTube e per rimanere aggiornati cliccate sulla campanella per seguire ogni mia pubblicazione. Inoltre, se vi va, andate a fare un giro sul mio Patreon, dove pubblico mensilmente dei corsi di pastello e di disegno, e sul mio sito web ufficiale, fabiocuffari.com. Ciao, alla prossima!